Aiello è il veterano Il classico tipo che mamma avrebbe definito Zutticone Rendiamolo più interessante San Michele, santo patrono dei soldati È da Kasserin che mi salva il culo Ziusman, tre volte in dieci secondi Ed è tutto tuo Non lo so Adesso te la fai sotto Punto su Ziusman Ok, ci sto Non posso guardare Dai il tempo quando te lo dico Dove ero rimasto? Io e i ragazzi ci eravamo infilati in una partita a poker della squadra di football Avevamo un sistema per segnalarci le carte di ogni giocatore Il quarterback ci è rimasto di merda quando ho vinto tutto Pronto? Ecco che succede a imbrogliare un imbroglione Ora Ecco te sei stevato Aiello aveva affrontato molte battaglie Mamma diceva non fidarsi degli ebrei Non mi ha detto così stanotte Ed era bigotto come pochi A che serve uno stupido giondolo? A te è servito Troverò di meglio Un vero trofeo vedrai Buona fortuna Il briefing è alle 18 È tardi Lascia fare a me Daniels Puoi stare tranquillo Il briefing sta per iniziare Che cazzo state facendo? Poi c'è il sergente Pearson Un vero simpaticone Vi credete tanto speciali? I crocchi vi faranno il culo No Non a noi sergente Può starne certo Chiudi il becco Ziusman Con me Visto che ho una fortuna sfacciata Qualunque cosa accada Stammi vicino Prima la Normandia Poi il Reno Ce la faremo Daniels Oggi Con i nostri alleati Diamo inizio a un'operazione Della massima importanza Stabilire una testa di ponte in Normandia E respingere la dilagante invasione tedesca Che terrorizza l'Europa Da quattro anni Noi Siamo l'unica cosa Che separa il mondo dalla rovina Questa Non è solo un'occasione Di diventare degli eroi Per tutta la vita Se vinciamo Il nostro trionfo Resterà scolpito Nei cuori e nelle menti Di tutto il mondo Per innumerevoli generazioni Sto parlando di gloria Signori Vera gloria Il colonnello Davis Ha fatto un bel discorso Mi ha ricordato Quello di Coach Johnson Prima della nostra partita Del ringraziamento contro Austin Te la ricordo È vero Abbiamo perso Con 42 punti di scarto Il tenente Turner Non perde mai di vista Pearson Fa di tutto Per contenerlo Se non lo facesse Pearson Ci salterebbe alla gola Sai che tu ci creda o no Paul Ho sempre voluto essere come te Sarà difficile seguire le tue urme Ma di certo ci proverò Ora o mai più Ehi Magari avessi qualcuno ad attendermi Aspetta di arrivare a Parigi Ce n'è di strada Ricordate Non fermatevi in spiaggia Dovete avanzare State bassi E ben distanziati Fate come vi è stato insegnato E ve la caverete Sarà un onore guidarvi in battaglia Sempre E comunque Ok Facciamogli rivedere Hanno già bombardato le spiagge Vero? Hai paura soldato? No signore Invece dovresti Daniel sai da accendere Certo Totti giù F*** you 500 metri Dobbiamo annullare tutto No La missione continua Portaci dentro Siamo fuori posizione Non vedo i segnali Hai sentito il tenente? Avanti tutta Attaccano Attaccano Porca p***na 200 metri 20 secondi Stesso piano Andate alla barriera Coperson Chase Angalo dal filo spinato Subito Tutti pronti Ci siamo Giù la rampa Qui siamo scoperti È un ordine cazzo Giù la rampa Puttati fuori Puttati fuori Tieni giù la testa E avanza Daniel Con me Prendi il bungalore E vai alla barriera Dobbiamo aprirci Un barco fino ai bucchi Daniel Sei addestrato per questo Prendi quel siluro Puoi farcela Signor sì Oh merda Presto Prima che ricarichi Dai Ho dato Daniel Va alla barriera Daniel Di qua Presto Avanzi Le mitragliatrici ci falzano Via dalla spiaggia Apri un barco Apri un barco E quella barriera Apri un barco E' il filo spinato E' il filo spinato Usa il siluro Ti copriamo noi Una volta passati Puntiamo dritti ai bunker Ci siamo quasi Via Via Fuoco le polveri Forza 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 Avanzare Nella trincea Presto Testo Stan Contici Punti Ha Sacimenti Non Devo Sopra Di Venet Ma company Nuo Fu Online Un Ma Sopra Perita Taziani, usa questo! Grazie! Bene, ci siamo! Vai bene! Entra! Stiamo dal primo passo! Esso è lo scoperto! Si avvicinano da lei! Quelle mitragliatrici ci impediscono di avanzare! Veniamo duro! Ho così sopporto in arrivo! Stiamo arrivando in buccia! Regnano l'aria a bersaglio! Si! Cos'è mi piace! Volverizzate! Saliamo lassù! Daniels, avanza insieme a Ziuspot e neutralizzate quei bunker! Ora! Provo con una granata! Sono trincerati! Daniels, butta una granata in quei bunker! Non rimanere! Ma che chiude! Questa è una granata! L'argeta alla guerra! Caputo! In reale raihe di quota! Nostriamo! Granata! Qui, qui! Qui! Primo neutralizzato! Bene, bunker neutralizzato. Andiamo! Le mitragliatrici sono ancora a un problema. Vanno distrutte! Stai bene! Sto bene! Dobbiamo arrivare ai bunker! Limiti in arrivo! Lascia! Cosa sono? Cosa sono? Usa un fumogeno! Magnet lancio un fumogeno! Tira una granata a fumogeno! Invece! Un granato! A me! Bunker pulito, andiamo! Mi serve una mano! Tutti fuori, il bunker è a posto! Ne hai già abbastanza! Da questa parte! Al volo! L'artiglieria colpisce la spiaggia! La prossima ondata non passerà! Signor C! Noi! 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 Vado! Attaccano! Contatto, ore tre! Tiro una gonata! Stiamo a passi, non troppo vicini! Aiuto! Tutto a posto? Grazie, ora sto bene! Truppe tedesche! Avanzare, muoversi! Butto una granata! Relizza in movimento! Arrivano da sud ovest! In arrivo da ovest! Al basso! Una granata! Alla colonna! Sì! Avviene di via! Certo siamo! Sono a secco! Ricarico! Arrivano da sud! Ho un kit medico! A secco! Ricarico! Stiamo tutti a passo! Stiamo a passi, non troppo vicini! Hai il sagliello con me! Daniels, tu e Ziusman ripulite l'ultimo bunker! Raduniamoci in cima all'altura e cercate di farvi ammazzare! Subito! Ok Ziusman! Ancora uno! Possiamo farcela! Ti voglio farlo! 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 Lo steso! Sovra il bunker! Muschia l'ho scoperto! Avanziamo! Andiamo! Ci siamo! A nord ovest! Stiamo tutti al passo! Nord ovest! Mi ha perforato il cranio! Lavori caricare! Arrivano da sud ovest! Ehi! Zios, man! A ore dodici! Vieni, amico! Non ce la faccio! Merda! Tirami fuori da qui! Ti tirerò fuori, resisti! Raggiungiamo quella stazione medica! Alla tua sinistra! Dobbiamo metterci al riparo! Vati! Troppi! Via libera! Andiamo! Via libera un cazzo! Sto perdendo la forza! Sto perdendo la forza! Devi resistere! Tieni giù la testa! Tre ammazzati! Non finiscono mai! Sono a secco! Attenzione! È a terra! Andiamo! Muoviamoci! Ti prendo io! Cazzo! Possiamo scendere qui! Ti prendo io! Dai giù! Cazzo! Perdo sangue! Tu continua a premere! Ancora poco! Quassù! Presto! Ok! Tieni duro! Medico! Mi serve morfina! Devi resistere! A Parigi delle ragazze ci aspettano! Davvero? Contaci! Mi fai... Mi fai vedere di nuovo la tua ragazza! Dici sul serio? Pazienza! Non vedo un cazzo! Devo... Devo... Devo solo riposare un po'! No, no, no! Devi restare sveglio! Ehi! Daniels! Sono qui! Aiutami! Qualcuno chiami subito un medico! Ci penso io! Via! Lo curerà lui! Ho bisogno di te, Daniels! Ascoltate! C'è un cannone GPF alla fattoria lungo la strada! Sta martellando la spiaggia! Sbrighiamoci! Torneremo a prenderti! Controlla munizioni e granate! Sentito! Tutti in strada! Subito! Arrivo! Prendi delle munizioni, Daniels! Signore, mi diate i colpi! Qui, soldato! Dobbiamo distruggere quel cannone! Daffermi qui! E? Sì! No!